No, non lo so, ho pingato io la tig, però non possiamo andare la tig, se è tutto late, dobbiamo andare qui, e poi andiamo alla tig, oh my god, oh me, sotto la scala, sale in macchina con lui, morto, sale in macchina con lui, morto, si, c'è fuori insieme, andiamo, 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 aspetta, aspetta, io voto 75 a uno, capito, non mi pico, ok? Sissuto, scopato, ti giuro, ah, ci rivediamo, pezzo di merda, sto christmas forco 2, la seconda volta, suzi, suzi, hanno boxato là, visto? Ah, l'hai buttato, facciamo quello in vola, hai la scarra? Ah, è lui il medaglione, qua sotto, ma è da solo, l'amico non so dove sia, dopo 27, ti giuro, devi cerchinarlo, puoi darmi dei colpi, anche se sono tre? Sì, se facciamo anche un solo body, è buono, e poi lo dobbiamo chiare Hai fatto qualcosa? 89, ho fatto, ho fatto 89 Ho boxato? Ma perché giocano così, scusami, così confidente? Cioè, penso di avere i medaglioni di essere immortali Aspetta, provando, ci chiediamo Spargo, spargo, spargo qui Ok, vado Oh mio Dio, godo A me? Godo Vai bianco? Lasciato, one shot Bravissima chi? Questo è da me Distrutto Non è metà io, ne ricorda Si No cato Bravissima Rupis Bravissima Ok, vieni che ho il medaglione per te Anche questo però ha il medaglione Sotto la cupola, sotto la cupola, vieni Cotto, altro medaglione per te anche Abbiamo quattro medaglioni Quattro ne abbiamo Oh mio Che medaglietta questo? Madonna, si sta per entrare Peccato, stavo per farlo anch'io Ma si stanno fischiando? Motto, mio C'è il medaglione, c'è il medaglione, me lo prenderà Vieni, stai lì Box C'è il medaglione C'è il medaglione C'è il medaglione Bravissima Eh lui non ne hanno, quindi Eh no, no, siamo gli unici Siamo gli unici, sì, infatti 120 120 Morto Oh mio Dio Ho visto, ho visto, ho visto Io non l'hai stato però Ah ok, allora gli ho fatto chiamare Qui sotto? Uno che ho sotto Tu di soli Guardo l'altro io L'altro io non loffi 116 Lo pusho, lo pusho, questa Donnello Di lobby Livello 99 Conki a 5 medaglioni, ragazzi Fuori di testa, sta roba Troppo forti, sono oute Da 45 sono abbassata No, no, 96 58, 96 tu? Ma non ci credo, potevo darti di più Cioè 17 kill win, non ne ero da vedere Brava, potete mi darmi sul tetto e vengono questo qui? Nella K Sono tre team precise Quanto vorrei farmi il boss? Ti giuro fast Se vuoi ci andiamo Io ho un big, un SVG e un assalto Ok, un po' più che altro Mi servirebbe allora Arrivano Sì 71 crack Sto chiamando il boss io? Nice Sì, sì, non si può chiamare qua Sì, sì, non si può chiamare C'è la, c'è la, c'è la Mi sono tolto da lì Quali? Qua, qua, qua Ti srotto? Che c'è lì? Ok, arrivo, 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 attenta, attenta, attenta Sei solo, sei solo Devo impulsare Ok, stai arrivando, stai arrivando Mi sono stato via, mi sono stato il boss di nuovo Ok, è il boss di nuovo Se vuoi andiamo ancora, ho le Klinger io Vai, bucchi di Mammut, muoviti Alte Klinger Buono Sì Morto Morto No, vabbè ragazzi Niente, Capipara in questi giorni, non lo so Ha preso la mia essenza e è diventato un Gesù Cristo incoronato Non, un trifolo medaglione questi Mi hai fatto il game così Eh, brutto, eh Io avrebbero sicato, onestamente 100, 600, volevo dire, suami Io voglio questo Ma che devono sparare a me? Sono una povera ragazza in difesa Ma la kill mia? 200 Solo sull'isola L'hai noccato? Sì, è noccato sull'isola Allora no, perché vuoi dire guarda Che so Che trapassa tutto quello Scara mi dico forse 110 Sono in safe io No, è caduto Bravissimo, dove? Da dove Ah, magari è preso Un poverino Ma che è morto Morto? Ma non mi hanno avanti Hai una a fianco, hai una a fianco tu, eh Solo, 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 solo Morto? Ma cosa ho sentito? Non luce la me Oh mio dio Ti giuro, ti giuro, ti giuro È stata bellissima sta cecchinata Ho calcolato il tempissimo di quanto cadevo con la testa Oh no, ho ucciso quello con il medaglione Però non posso prenderlo 29 21 21 Bianco Come on Curati Ah, c'hai Mi tagliato Eh, ero mozio, più caldo Morto White Morto il mio Knock Carcato Un botto di mozio Morto lì 64 Oh mi Mamma mia, davo lui Madonna ragazzi, siamo indemoniati E comunque Anche questo game è 5 medaglioni Cioè il quinto non l'ho preso perché non volevo prendere le danni di zona Ma l'ho ucciso quello col medaglione, col quinto Ho calcolato il rampino alla perfezione Te lo giuro è stata bellissima Il rampino è veloce Sì, ma non hai capito Lui era dietro di me Quindi non è che lo vedevo Mi sono stabilita, cioè mi sono concentrata sul suono E basta Solo sul suono La caduola Così, sì Sì, solo avrò Ancora, non ti prendi a giocare, non ti lo cadrà Morto l'altro Sotto vita Diciamo che questi danni che ho preso L'ho preso per colpa mia Cioè l'ho voluti prendere io Mi ha fatto male capo Sei solo, sei solo Morto uno, morto uno Ti prego che resisti Sai che forse questo qua col medaglione che vedi il cerchio qua è solo? Sì Sì Si, l'ha trareso Si l'ha trareso proprio Hai visto? Sì, sì Però devi capire qual è Guarda questo dovevamo, mi hai visto Oh mio dio È il knock, è il knock, è il knock Sì, sì Tutti i suoi, tutti i suoi Vai ora, vai ora Fiediti Con l'impulso Prego la zona Eh, lo so però Guarda lì, guarda lì Uno, dio Ok, uno, dio Se vuoi giocaci il torno alla zona Cazzo è questo Ah, lo spiegato tipo tutti i mozzi in questo momento Lo devi sprayare questo Ok, è bruttino Lo dovrebbe aver scafato a tre medaglioni Ficca così Sì Eh, devi, devi sprayarlo Ah, lui, lui è convinto che Buona pazza Bravissimo Si ricorra Bravissimo, cazzo, mamma È un fenomeno Non so che coca, fì Tre quindifila Tre quindifila, dio caro Questa ci fa un sacco di medaglioni Quanto godo, quanto godo, quanto godo Ragazzi, tre cazzo di quindifila in champion Ci godo Siamo attivati Siamo attivati 8% Mi ha dato Siamo attivati Siamo attivati